Bellissimo ragazzi, questo è fantastico Ciao a tutti ragazzi, sono SilveTX In questo nuovo video sono qui nel free rooming No, no, solo perchè devo andare a modificare la macchina Che dobbiamo fare un bel inseguimento Se riesco a partire, sgomma sempre La madonna che sgommata E' vero che è vero Dobbiamo andare nel... qua dobbiamo modificare la macchina Ecco qui, entra, bravo No, modificare in senso solo di colore Voglio cambiare il colore perchè non mi piace Colore metallico, metallizzato, custom Non lo posso ancora fare perchè devo battere il numero 12 tra la backlist Gloss Gloss, gloss Si Però custom mi sarebbe piaciuto Vabbè dai, prendiamo gloss, quello normale Oppure no, metallic No, metallic costa assai Gloss, facciamo rossa la macchina No, la facciamo... Non lo so, che colore la possiamo fare Facciamo la gialla, dai No, no, gialla è il ramo Allora facciamo la rossa Fanculo Ora vola spacca Colore dei cerchioni Li cambiamo Solo perchè sono cerchioni Solo perchè sono i cerchioni Allora Qua mettiamo Cambiamo Ah, possiamo anche cambiare il contachilometri Il tachimetro Allora, prendiamo questo qua Lo facciamo di colore rosso Ok No, no, no Aspettate Cioè io ho appena comprato un... Di colore rosso Si Però Il colore interno lo devo fare rosso No, facciamo Blu E qua invece Si, interno questo Lo facciamo verde Bellissimo ragazzi Questo è fantastico Si, ho speso un macello di soldi Performance Vediamo Cosa posso prendere Le gomme Ehi, frini Frini mi interessano No, non li posso prendere Turbo Dai Fammi prendere il turbo Prendiamo il turbo Pro Per piacere Ecco qua Ok, ora possiamo vedere il carrello E farò ok Va bene Vaffanculo Si, che cosa è qua? Ah, ecco Mamma mia che tachimetro Guardate E ora non posso vedere quando accello Vabbè Qua dobbiamo aspettare A fare un po' di bounty Facciamo l'inseguimento per bene No, qui no Da questa parte E sperando che la polizia si avvicini Non stia così A rompere i coglioni E basta La sto attendendo Vai, venite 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 Ma io sto andando piano Nemmeno in seconda marcia sto Non accelerero di più Non accelerero di più Perché volevo dire E perché è rimasta una X1 lì? Ah no, perché con l'altra macchina Ero arrivato a X2 Quindi io mi devo ritornire Una macchina per l'inseguimento Così ogni volta c'è più gente Non devo partire da X1 Eh, sarebbe più bello Adesso cercando di andare piano Possibile Dai, dai, dai Come sto andando piano ragazzi E quello non riesce a fermarmi E quello dovrebbe frenare Frappuccio Vaffanculo Acceleriamo Addosso Vai Dai che ce la posso fare Ecco Due polizie Devo aumentare il danno Devo aumentare Solo 500 di danno No La taglia Devo aumentare Dai che ce la posso fare Giriamo nella città Oh cazzo Qua me hanno bloccato Fanculo Oh, è vero che è vero È vero che sto giocando da voi Dai, andiamo in retromarcia ragazzi Andiamo in retromarcia Dai, vediamo Non riescono a raggiungermi Guardate Non riescono a raggiungermi E con un'altra di polizia Cioè, retromarcia Non riescono a fermarmi Dai che ce la puoi fare Ma vaffanculo Oh, eccolo là Che mi fa girare Mi fa girare come una bambola Dai che ce la potete fare Tutti insieme Tre teste Non ho riuscito a farne una Con tre Tre polizie Non riescono a farne Fanculo Guarda Non l'ho distrutta Mamma mia Mamma mia Come l'ho distrutta Oh, elevati Buttiamoci addosso a questo Sì, ma io ho aumentato il danno Sì Però io voglio più polizia Così Niente Non si arriva Non si conclude niente Io mi ricordo che con la Oh, la madonna Io con la golf Avevo fatto Una bella taglia Perciò con la golf Dovrei utilizzarla Per fare qualcosa Di buono Stiamoci addosso Wow Si è aperta la portella Ragazzi Della loro macchina In vento Oh, quel traffico L'ho fatto Cazzo Vai Entra marcia Dai che ce la posso fare Scommetto che ora Se ne vanno tutti giù Scommetto che ora Si bloccano tutti E vinco io E vinco io Scommetto E mi sono bloccato Infatti E fu così che io Si minai tutti Dai ma che palle Dai Non può essere così Così semplice Dai che ce la posso fare Mi sono passato da dentro Dai non c'è nessuno Dai Vai gente Qualcuno a farmi compagnia Ma vaffanculo Va Che cazzo è Facciamo un'altra Proviamo questa qua Si vai Falla Siamo 5 minuti di video Ancora non riusciamo Ad attirare qualcuno Ma ecco qui Questa volta forse si Forse Dai abbiamo appena Toccato una macchina Da pulizia No non lo devo prendere Sennò che vado Troppo presto Già adesso sto evadendo Troppo presto Che cazzo Di inseguimenti Di merda Mi fa fare sto gioco E mi ricordo che in questo gioco Facevo i migliori inseguimenti Quelli infiniti Troppo facevo Invece adesso Non riesco a provare Che schifo Che schifo Dai che ce la puoi fare Senza evadere Ce la puoi fare A tenere questo inseguimento Per un bel po' di tempo Ce la puoi fare Dai Cioè il contachilometri È la cosa più figa Di questa macchina Frena all'improvviso Come fanno tutti Si Distruggiamo così Tanto Un altro Uh L'ho preso in pieno Dai che ce la posso fare Andiamo all'addosso Con tutto l'N2O Dai che è morto Quello Dai che quello è morto No il cazzo Io sto sopravvivendo Così piano Sto andando pianissimo Ragazzi In seconda In seconda marcia Sono rimasto Ecco in terza marcia Proprio perché Sono loro Così Dai buttatevi Cioè pianissimo Sto andando così piano Che nemmeno ho fatto vedere il tuo E non riescono E non riescono a prendervi Cioè ci rendiamo conto Ma che schifo Di polizia C'è in questa città Fanno cacare Sempre la polizia Di GTA 4 Fa cacare Una deficienza artificiale Ma muori Stroncio Muori pure tu Affanculo Devo fare qualcosa di danno Qualcosa di buono Dai che sto richiamando Attenzione Siamo quasi arrivato Siamo quasi arrivati a 2 A 2x Se arriviamo a 2x Spero di arrivare a 2x Ma che pale Non c'è nessuno Ma che Speriamo di trovare qualcuno adesso Prova adesso Non incontrare qualcuno Vai Polizia Dove sei? Ti sto cercando Il lungo e il largo Non ti trovo Eccoti qua Dai Ti amo Vieni qua con me Dai però che cazzo 7 minuti In seguimento Ancora non sono riuscito A concludere niente Madonna Un po' di pausa Un po' di pausa Ogni tanto Cerchiamo di finire Al più presto Questo cazzo Di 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 insegnamento Perché Non si può Non si può Continuare così E' morto pure quello Si va Faffanculo Andiamo in Inizio In segmento Qui Dai Erano 7 minuti Di video E non avevo Concluso niente Prima erano 7 minuti Di video Ragazzi La posso fare Dai Facciamo qualcosa Siamo quasi Per finire L'X1 Dai ma levati Levati Devo cercare Di fare Di danno Come cazzo Ci arrivo a 100.000 Io Così In seguimenti Senza niente Privi di tutto Faffanculo Andiamo Andiamo Lì addosso Questo No Perché Poi Con 2X E' difficile Salire Cioè Dopo che C'è il 2X Non riesce A salire Più E si è schiantato Da solo Io non c'entro Niente Ecco Se ho salito A 2X Vai Ora dovrebbe Arrivare La polizia Borghese Da qualche Parte Da qualche Parte Dovrebbe Arrivare Giriamo Sempre attorno A questo Rondo Vai Distruggiamo Un po' Questo Dai Che ce la vuoi fare Dai Fanculo Dai Che raggiungi Dai Senti Finiamo qua Vediamo Quanto ci manca Finiamo qua Di evadre Evadiamo Subito Perché qua Sono tutti Coglioni Non sono bravi A carreggiare Non sanno fare niente Questi Da polizia Affanculo Cioè come niente Me ne posso liberare Guardate Se si levano Come niente Me ne libero Eh si L'effetto Del cazzo L'entra effetto Del cazzo E ci nascondiamo Qua dentro Io me ne libero Mi libero Di loro Un altro burro Della madonna Con tanto di pioggia E mi posso liberare Come niente Di questi Nascondiamoci qua Dai No qual è L'immagine La freccetta Della autovelox Non ci interessa Via via Vai Vai Via Via No Via un cazzo Dai Call down Dai Finisci Subito Dai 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 Raffanculo 4300 Si In pratica Ora Vic Mi può sfidare In pratica Abbiamo vinto La p3 miliare Possiamo sfidare Vic Ma non lo facciamo Lo facciamo Nella prossima puntata Ragazzi Si questa puntata È durata molto poco Me ne sono accorta E per questo video È tutto Scusate La lunghezza La semplicità Di questo video Ma la prossima puntata Sarà speciale Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao